Più care di tutto m'erano però le nuvole. Sono l'eterno simbolo d'ogni vagabondaggio, d'ogni ricerca, d'ogni desiderio e d'ogni nostalgia. Stanno sospese fra terra e cielo, irresolute e bramose, e pervicaci come le anime degli uomini fra il tempo e l'eternità. Oh, le nuvole, belle, fluttuanti, irrequiete! Ero un fanciullo ignorante e le amavo. Le guardavo e non sapevo che anch'io sarei passato attraverso la vita come una nuvola, vagabondo, estraneo, dappertutto, sospeso fra il tempo e l'eternità. Oppure questo, non mi rincresceva granché di veder sfuggire la giovinezza e avvicinarsi gli anni della maturità, in cui si impara a considerare la propria vita come un breve cammino e ci si sente pellegrini, del cui passaggio e dalla cui scomparsa il mondo non si occupa e non si commuove troppo. Si persegue una meta, si accarezza un sogno, ma non ci si ritiene più indispensabili e cammin facendo ci si concede di frequente una sosta, rinunziando senza rimorso a un tratto di strada quotidiana per giacere sull'erba, fischiettare un motivo e gustare senza pensieri il bel presente.